Un po' con solo Guardate dove so, scusami Non lo so All'Arsenal C'è un codice morse Oh, l'hai attivato a te il codice morse No, io non ho toccato niente Merda, io c'ho... Io c'ho dei punti e linee, punti e linee, punti e linee, punti e linee Ecco, ecco, ecco qui Questo, questo, te lo smette Eh, questo è codice morse, bisognerebbe tradurlo Ma io non lo sento, è tutto solo... Bip, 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 bip Non senti bip, bip? Eh, lo sento io Ecco, è finita la trasmissione Eh, qui il codice morse